e ciao a tutti ragazzi bene in questo nuovissimo video oggi siamo qui vi faccio vedere questa nuova uscita di titanic la nave e la leggenda siamo al numero 67 eccolo qua adesso andiamo ad aprire insieme e andiamo a vedere un po cosa abbiamo ricevuto in questo nuovissimo numero andiamo come sempre per prima cosa a vedere il fascicolo nel prossimo numero avremo traversa connettori parete frontale ponte b e viti il coraggio e l'impegno della contessa di rostes qui abbiamo varie informazioni da leggere la contessa di rostes un giro grande come una nazione varie altre informazioni e qui abbiamo la prima sezione del ponte a tavolato di destra tavolato anteriore sezione di prova del ponte a e tavolato di sinistra questo numero ci fanno solamente incollare delle parti quindi anche questo numero sarà davvero semplice con la prima sezione del ponte a andiamo ad aprire il cartone che abbiamo ricevuto andiamo a togliere il tutto e qui andiamo a vedere che ci stanno questa prima parte adesivo il legno questa seconda parte e quest'altra parte più piccola sembra il legno e qui abbiamo ricevuto il nostro pezzo che sarebbe la prima sezione del ponte a eccolo qua e infatti non c'è nient'altro nel cartone ci fanno direttamente montare applicare queste pellicole il legno adesso andiamo ad applicarle la prima parte della sezione il legno va applicata qui adesso andiamo ad applicare andiamo a prendere l'adesivo ovviamente ovviamente se riusciamo a staccarla ecco qua ragazzi ci è voluto un po' ma l'abbiamo staccata adesso andiamo ad incollare stando molto attenti a metterla giusta perfetto ecco qua la prima che è andata adesso andiamo a mettere quest'altra parte qui che va da quest'altra parte in questo modo quindi andiamo a fare lo stesso servizio servizio eccolo qua no piano che sennò si rompe perché ho sbagliato a prendere le misure ok adesso è perfetta ragazzi eccola qua messa anche quest'altra parte adesso andiamo a mettere anche l'ultima parte della sezione del ponte ah e abbiamo finito questo numero musica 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 musica